La 28ª edizione di Atletica Veneta in Festa ha fatto tappa a Nove nel Vicentino, dove si sono svolti anche i campionati regionali di corsa campestre. Atletica Marostica Vimar e Comune di Nove nuovamente assieme a neanche un anno di distanza dall'organizzazione dei campionati italiani cadetti di corsa campestre. Con Nove abbiamo un rapporto che dura da 16 anni. Abbiamo iniziato appunto 15 anni fa con un trofeo nello stadio comunale e poi ci siamo spostati man mano anche qui sulla palestra, su questa palestra, dove ogni anno effettuiamo una gara di mini indoor partecipata da un notevole numero di ragazzini a livello provinciale, ma è una delle gare più aspettate un po' della provincia di Vicenza. Per il nostro territorio, soprattutto per il nostro paese di 5.100 abitanti, essere la capitale del Veneto dell'atletica penso che sia un orgoglio per me, ma per tutto il mio paese. Il 2011 è stata una stagione da incorniciare per la Fidal Veneto. Ottimi piazzamenti per la squadra dei cadetti e per le società venete, come l'Atletica Vicentina, che ha conquistato il titolo italiano con le allieve. Ma è stato anche l'anno dei grandi eventi e dei nuovi progetti. Abbiamo anche avuto, come effettivamente, degli appuntamenti importantissimi, uno su tutto il campionato italiano per regioni e individuali cadetti, abbinato per la prima volta, e penso sarà difficile tornare ancora su quell'esperienza, alla finale nazionale dei giochi sportivi studenteschi che abbiamo ospitato proprio qui a Nove nel marzo dell'anno scorso. Il primo appuntamento per lo Junior Team Fidal Veneto sarà il 24 e 25 marzo a Schio. Ci troveremo per 3 allenamenti. Faremo anche una cosa un po' particolare: il sabato il primo allenamento non sarà per gruppi di specialità, ma sarà un allenamento comune degli atleti. Prendiamo delle esperienze che hanno fatto anche in altre nazioni, dove atleti di specialità diverse almeno una volta si allenano tutti quanti insieme. 16.000 gli atleti tesserati, quasi raddoppiati rispetto a 10 anni fa. Si può dire insomma che l'Atletica Veneta va veloce, e infatti sono 2 sprinter, il vicentino Michael Tumi e la veronese Gloria Huper, a conquistare i premi più ambiti dell'edizione 2012. Tumi, presente a Nove dopo la rinuncia per infortunio ai mondiali di Istanbul, è stato nominato atleta veneto dell'anno, un riconoscimento strameritato dopo che nel 2011 l'aviere di Bolzano Vicentino ha vinto il titolo italiano nei 60 metri indoor, l'argento nei 100 agli europei under 23 e l'oro con la 4% nella stessa rassegna continentale, oltre ad essere giunto quinto sempre con la staffetta veloce ai mondiali di Daegu. Fino a un anno fa non avrei mai immaginato di poter ottenere i risultati che ho ottenuto, e questo è il coronamento di una stagione che è quella del 2011, che mi ha lanciato nell'atletica di alto livello e che è stato insomma il mio trampolino di lancio al di là di ogni aspettativa, e quindi questo diciamo è un punto d'arrivo, ma è anche un punto di partenza per far bene in futuro. È un giovanissimo, direi che è lo sprinter emergente a livello nazionale ed è un prodotto assolutamente dell'atletica veneta e vicentina, e avrà sicuramente tantissime altre occasioni. Tumi è la punta di diamante, ma oggi abbiamo premiato una serie di giovani e giovanissimi promettentissimi che già si sono distinti a livello nazionale, vestendo anche la maglia della nazionale, la maglia azzurra. Se continuerà a correre veloce, all'Olimpiade inizierà presto a pensare anche Gloria Huper, graziosa veronese d'origine ghanese, che a Nove ha ricevuto il titolo di promessa veneta dell'anno. Oggi ho ricevuto il premio di atleta promessa del Veneto e sono molto onorata. L'ho saputo proprio all'ultimo, non me l'aspettavo proprio, quindi è stata una bella sorpresa. Sul palco a Nove sono saliti pure Andrea Longo, cui è andato un premio speciale alla carriera, la lunghista Laura Strati e l'eptatleta Elisa Trevisan, a cui sono state assegnate le menzioni speciali. Il ricordo più bello è la vittoria dei campionati assoluti indoor. È stata una gara emozionantissima e me la ricorderò fino alla fine della mia carriera. E quest'anno l'obiettivo è riconfermare i miei risultati dell'anno scorso e piazzarmi molto bene, speriamo, ai campionati italiani assoluti. Il 2011 per me è stato l'anno di una ribalta personale. Sono ritornata a dei livelli buoni per quel che mi riguarda e sono felice di aver superato alcuni momenti duri.
E il 2012 invece è iniziato un po' male perché ho avuto un infortunio che mi ha bloccato fino a 3 settimane fa, però ho ripreso molto bene, adesso sono in raduno a Padova anche oggi e con le prove multiple. Però vedo che sto lavorando bene e questo mi soddisfa. Tra i più piccoli premi anche per Davide Spigarolo, saltatore in alto del gruppo Atletica Bassano, che quest'anno ha appena ottenuto il minimo per i campionati mondiali di Barcellona, e per Ottavia Cestonaro, che da poco ha saltato 13 metri e 4 centimetri nel salto triplo, nuovo record italiano al coperto. Quest'anno è cominciato ancora meglio, ho vinto gli italiani indoor ad Ancona, ho fatto 2.15 che è anche il minimo per i campionati mondiali di quest'estate a Barcellona, quindi diciamo che mi sono preso avanti e se poteva cominciare bene questa stagione meglio di così, direi che era difficile. Questo 2012 è partito molto bene con 3 titoli italiani nelle prove multiple, nel salto triplo e nel salto in lungo di categoria, e poi il terzo posto nel salto in lungo agli assoluti, che è stata una grande soddisfazione perché comunque competere con le atlete più grandi è sempre una bellissima gara secondo me, e quindi promette bene quest'anno, anche se non ci sono grandi appuntamenti a livello internazionale. Speriamo di poter competere anche magari con gli atleti più grandi e siamo molto contenti dei sacrifici fatti. Spazio poi anche ai tecnici, a cui è affidato l'importantissimo compito di allenare gli atleti e farli crescere anche sotto l'aspetto umano. Ricevo questo premio che sicuramente mi ha sorpreso tantissimo, mi riempie d'orgoglio, inizialmente mi ha imbarazzato anche un po' perché ho detto proprio io sono felice, sicuramente mi dà ancora più entusiasmo per proseguire in questo sport, che è il mio sport fin da quando ero bambino. Essere considerati tecnico dell'anno significa avere come riconoscimento una capacità di attivare nella propria zona una serie di dinamiche che permettono al movimento dell'atletica di crescere. Dulcis in fundo i giudici, sì, perché il Veneto detiene un primato importante. È infatti la regione italiana con il maggior numero di tesserati nella categoria. I premi vanno al veneziano Roberto Grava e al rodigino Virgilio Sartin. Stiamo reclutando nuovi giovani, cercando con l'informatizzazione del sistema di attirarli, e lavoriamo a formazione, soprattutto i nuovi reclutamenti sono i nostri obiettivi. 17 anni che sono giudice, il premio di oggi per me è stata una sorpresa, anche perché non mi aspettavo, e sono più che soddisfatto per questa buona iniziativa da parte della Regione Veneto, diciamo della FIDAL, ecco. Continuiamo a dare la passione dell'atletica e a cercare di migliorare anche come qualità per andare avanti. Insomma, adesso io aspiro a diventare giudice europeo, insomma, quindi insomma, adesso ci stiamo impegnando per questo risultato. Scegli la scarpa più adatta al tuo stile di corsa con Più Sport & Running. Crea il tuo programma di allenamento personalizzato con Show Club e migliora la tua performance. Più Sport & Running e Show Club ti